amici ascoltatori, avete regolato bene il vostro giradischi? Eccoci qui con la seconda parte delle nostre canzoni. Dunque, innanzitutto, bambini, voi che siete qui, avete tutti buona memoria? Nessuno ha mai dimenticato qualche cosa? Eh? Qualche volta magari avete dimenticato di fare i compiti, eh? Chissà quanti smemorati, che si dimenticano di studiare delle volte. Allora sapete cosa dovete fare? Dovete farvi sempre un nodo al fazzoletto per ricordare le cose che dovete fare. Però mi raccomando, non dimenticate poi perché avete fatto il nodo al fazzoletto. Proprio come succede nella canzone che ascolteremo adesso, interpretata da Santina Balsamo di Valverde, provincia di Catania, ha appena 7 anni. La canzone Il nodo al fazzoletto. Di nodo al fazzoletto, non mi ricordo perché l'ho fatto, ma che bel fatto, che bel fatto, perché l'ho fatto non lo so, ma che bel fatto, che bel fatto, perché l'ho fatto non lo so. Ho già studiato scienze e storia, le tabelline le so a memoria, ma non riesco a ricordare che cosa devo ricordare. Ma non riesco a ricordare che cosa devo ricordare. Pensandoci bene, mi sembra, mi pare, dovevo studiare le parole di questa. Ho fatto il nodo al fazzoletto, mo già cantato è finito tutto, ma che distratta, che distratta, il nodo non mi serve più, e quindi adesso disco il nodo, mi soffio il naso e me ne vo. Questa sera c'è un congresso, bambini, un congresso al quale sono sicuro vi farebbe piacere partecipare, ma è un congresso speciale. Pensate che si raduneranno i grilli, le formiche, le lumache e tutti gli animaletti del bosco. Ascoltiamo cosa succede. Ce lo dice Maria Grazia Leone, di 8 anni, nativa di Catania. Questa notte, dormendo, ho veduto un corteo di bestiole sul prato. Piano piano, curiosa, ho guardato. E sapete che cosa ho sognato? Grillettino e formicuzza vanno via per la viuzza ed incontrano Cinella e Maggiolino, stan facendo un bell'inchino alla lucciola graziosa che si fa più luminosa. Là c'è un bruco che voglio farvi una domanda. Voi siete contenti di essere bambini? Sì. Tutti? Eh? Tu non sei contento, perché? No, perché non vorrei essere grande.
per cantare, vuoi fare il cantante da grande? Beh, ma c'è tempo, vedrai che quando sarai grande ne avrai del tempo per cantare, probabilmente rimpiangerai i tempi di quando eri piccolo così, eh. Qui per esempio ci abbiamo una canzone che è interpretata da Vincenzo La Spina di Catania e che ha 7 anni, che pure lui non vuole essere piccolo come te. Dice: non voglio restare così piccino, voglio crescere, voglio diventare grande come i miei genitori. Non voglio essere il più piccolo. Sono un piccolo, il più piccolo di tutti, e quando giochiamo a fare i grandi io devo fare sempre la parte del più piccolo. Non voglio restare così piccino, piccino per sempre così. Non voglio che gli altri più grandi di me mi faccia sempre fare la parte del bambino, mi faccia sempre fare la parte del bambino. E mia sorella la mamma vuol fare, e mio fratello fa sempre il papà, e allora succede che io devo fare. La materia scolastica che prediligete? L'aritmetica? Io e te non andiamo d'accordo. Tu? La storia? La geografia? Bravo. Allora tu andrai d'accordo con questa bambina che ama la geografia, e ce lo dice anche in musica, perché dice che la geografia è la materia più interessante. Si chiama Santina Balsamo, ha 7 anni ed è di Valverde, provincia di Catania. Viva la geografia! Però non è poetica, la storia invece pure non so mai ricordare. Il latino e il disegno, mamma mia, io vado pazza per la geografia. So quale fiume nasce dal Monviso, so il percorso che fa il Paranà, però non sono mai tanto decisa sugli abitanti delle grandi città. So che a Milano ci stanno i milanesi ed a Firenze ci sono i fiorentini, però sappiate che da tanti mesi a Como non ci sono comodini. Se
Com'è buffo il titolo di questa canzone, Il callo di papà. Il vostro papà ce l'ha i calli? Sì. Il tuo papà ce li ha? Ecco, allora la tua mamma glieli leva. Comunque sappiate, ci dice perlomeno qui in questa canzone, che il callo è il più bel barometro che ci possa essere, perché il papà di Ornella Malavasi di Mirandola, provincia di Modena, e che ha solo 10 anni, riesce sempre a predire il tempo in anticipo su tutti nella sua città. Ascoltiamo Il callo di papà. Il callo di papà è come il barometro, se fuori il sole c'è, lui grida per il mal di piede e dice a tutti noi: domani arrivi il temporale e così noi siamo sicuri che il sole splenderà. Ha ha ha, noi ormai ridiamo, il callo di papà, che ridere ci fa. Ha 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 ha, il callo di papà, già tutti lo conoscono e vengono da me a chiedere se gli fa Che bell'animaletto porta fortuna in casa, eh? Tu cos'hai? Un pesciolino. Un pesciolino. E tu? Un porcellino. Un porcellino in casa, come fai a tenerlo? E tu? Un topolino, eh? Un gatto? E nessuno ha un cane in casa. Ah, come si chiama il tuo cane? Bobby, e il tuo? Come si chiama il tuo cane? Filo. Che nome, eh? Il più bel cane è il mio, sapete come si chiama? Pandora, Pandora. E vedeste com'è bella, c'ha le orecchie lunghe, lunghe, lunghe. E questa è una canzone che vogliamo dedicare a tutti i cagnolini in ascolto. Canzone che è interpretata da Vincenza Lastina di Catania. Dammi la zampina, si intitola. Una sera trovai un canino alla porta di casa. Era solo, tremava di freddo, tremava di fame. Era quella che aveva sognato piccolo così, che mi chiedeva aiuto guardandomi. Dammi la zampina, presentiamoci così. Muovi la codina, noi staremo sempre insieme. Quando lancio un sasso, quando lancio un osso, non ti devi spaventare. Corri dietro il sasso, prendi bene l'osso e ritorna poi da me. Noi due saremo amici veri, giocheremo insieme. Resta sempre qui con me. Nella mia stanzina c'è una cuccettina che aspettava proprio te. Dammi la zampina, resta sempre qui con me. E
dopo questa canzone dedicata a tutti i cagnolini, ne abbiamo una dedicata ai cavalli. Vi piacciono i cavalli, sì, bambini? Sì. Allora, un cavallo bianco. Difatti questa deve essere una canzone dedicata proprio a un cavallo tutto bianco con una bella stella in fronte. Ce la canta Claudio Todisco di anni 10. Avevo un cavallino tutto bianco e piccolino, con una stella in fronte e con gli zoccoli di legno. Ma con quel cavallino tutto bianco e piccolino potevo all'infinito cavalcare e galoppare. Eyo, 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 seguendo i sogni della fantasia. Montagne e praterie io potevo attraversare. In seguito se avevo qualche 10 lire in tasca, andavo allegramente a fare un giro sulla giostra. Sceglievo fra i cavalli il più simpatico morello, ed era tanto bello aprirgli e sciolte cavalca. E io, e io, e io, e io, seguendo i sogni della fantasia. E io, e io, e io, e io, montagne e praterie io potevo attraversare. Invece di uno solo oggi ho 12 cavalli, però non sono quelli con gli zoccoli di legno, sono tutti di metallo, la colonna c'è turchino, in una topolino comperata da papà. Eyo, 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 seguendo i sogni della fantasia. Eyo, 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 montagne e praterie io potevo attraversare, montagne e praterie io potevo attraversare. Voi siete capaci di fare marameo, bambini? Fatemi vedere, con una mano, con due mani, con 10 dita. Quando si fa marameo si dice cippirimerlo anche, no? Ecco, allora questa canzone si intitola per appunto Cippirimerlo ed è cantata da Enrica Rizzi di Milano di 7 anni. Cippirimerlo! Cippi, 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 cipprimello. Cippi, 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 cipprimello. Il più bel regalo l'hanno fatto a me, soltanto a me, soltanto a me. Se però domani lo faranno a te, allora tu verrai vicino a me per farmi un cippi, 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 cipprimello. Con le 10 dita cipprimello. Siamo tutti un poco birichini, ma è il gioco dell'età. E poi che male c'è? Si scherza un po', si ride un po', si fa quel marameo e poi si scappa via. Cippi, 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 cipprimello. Cippi, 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 cipprimello. È un divertimento come tanti che io faccio a te, tu fai a me. Siamo tutti un poco birichini, ma è il gioco dell'età. Siamo tutti un poco birichini, ma è il gioco dell'età. Cipprimerlo! Abbiamo una canzone che dovrebbe essere ascoltata attentamente dagli adulti in questo mondo così strano dove tutti si fanno la guerra uno all'altro. Pensate che improvvisamente nel mondo dei bambini si è riusciti a mettere d'accordo niente meno che cani, gatti e topolini.
Vero, sarebbe molto bello se riuscissimo a mettere d'accordo anche gli uomini di tutte le nazioni, così si potrebbe vivere felicemente, bambini? Allora ascoltiamo Cani, Gatti e Topolini, interpretato da Cinzia Viaggiotti, di Grosseto, di 9 anni. Quel che adesso vi dirò non è una favola, ma la pura verità. Nel cortile della zia Caterina c'è una strana novità. Tre cagnetti, tre gattini, tre bianchi topolini. Nel cortile della zia stanno sempre in compagnia. Tre cagnetti, tre gattini, con tre bianchi topolini. Già terribili nemici non si azzufferanno più. Forse loro sanno già che nel mondo c'è per tutti un posticino, si sa, dove è bello stare insieme giocando e vivendo in pace e serenità. Tre cagnetti, tre gattini, con tre bianchi topolini, diventati buoni amici, son felici per davver. Oh, che bella novità! Chi è di voi, bambini, che festeggia il compleanno in questo periodo? Tu quando? Ad agosto? Marzo? 20 settembre, tu quando? 6 settembre. Il giorno della Befana, tu hai capito? E tu? Oggi, benissimo, allora tu sei la festeggiata. L'ultima canzone del disco la dedichiamo a te. Come ti chiami? Carini Irene. Carini Irene, allora con tanti auguri di buon compleanno ascoltiamo la canzone del compleanno interpretata dalle gemelle Odile e Claudine Caramellino di Nizza. Sono due bambine francesi, hanno appena 11 anni. Buon compleanno! Divertiti e vi siano piaciute queste canzoni. Purtroppo il disco è finito, non ce ne stanno altre, perciò ci dobbiamo salutare. Arrivederci a tutti e ricordatevi che il vostro motto sia sempre il mio, e cioè allegria!